Paz, Shalom, pace di Gesù Cristo, che Dio vi benedica. Sono tornata per fare la lettura di Atti degli Apostoli. Amen, gloria a Dio. Oggi leggiamo Atti capitolo 12. E che Dio ti aiuta a capire. Erode uccide Giacomo. Qui sta scritto nel titolo. C'era due Giacomo, apostolo di Gesù Cristo, e questo è morto lì da Gerusalemme perché predicava il nome di Gesù Cristo e quel re non gli piaceva. Non appena il re, ma tutti, no, non dico tutto, ma molti di Gerusalemme, gli ebrei che non credevano in Gesù Cristo, aveva l'odio in cuore contro di Gesù. E allora leggiamo qua. In quel tempo il re Erode cominciò a perseguitare alcuni membri della Chiesa. A volte era una persecuzione dei religiosi che non gli piaceva la predicazione del Vangelo di Gesù. Era quelli religiosi di Gerusalemme che perseguitava, ma non soltanto di Gerusalemme, ma di tutta la parte dove andavano gli apostoli. Ma qui dice che il re, anche il re voleva uccidere i cristiani. E così sta scritto. In quel tempo il re Erode, forse terzo, quarto Erode, non lo so perché, o nono che veniva chiamava Erode, cominciò a perseguitare alcuni membri della Chiesa e fece uccidere di spada Giacomo, fratello di Giovanni. Questo Giacomo è quello che era fratello di Giovanni, quelli che del Vangelo, Giovanni del Vangelo. C'era Giovanni Battista e c'era Giovanni predicatore del Vangelo di Gesù Cristo. Era Giovanni e Giacomo è stato ucciso da re Erode e anche un martire di Gesù. Alleluia, gloria a Dio. Vedendo che questo era gradito ai giudei, decisi di arrestare anche Pietro. Erano quelli i giorni dell'Assimi. Erode ha chiesto di uccidere Giacomo, un apostolo di Gesù Cristo, per qui disse gradito ai giudei.
quelli giudei che non credevano in Gesù Cristo stavano insieme a Erode. E poi Erode, dato l'ordine di uccidere Giacomo, vedendo che questo era gradito ai giudei, i giudei era grato con quello, decise di arrestare anche Pietro. Erano quelli il giorno dell'Assimo. Paniassimo è un pano che si mangia prima della Pasqua. Una festa che si chiama Assimi, pane Assimi, che è prima della Pasqua. E forse voleva anche uccidere Pietro nella Pasqua. Aveva ucciso Gesù Cristo, ora forse voleva uccidere anche Pietro nella Pasqua. Fatelo catturare, lo gettò in prigione. Fatto catturarlo, lo gettò in prigione e consegnandolo in custodia a 4 picchetti di 4 soldati ciascuno, con proposito di farlo comparire davanti al popolo dopo la Pasqua. Giusto, questo conferma. Nella Pasqua venivano molte persone da Gerusalemme e loro non volevano che il Vangelo di Gesù fossero predicato. Allora uccidere Giacomo, apostolo di Gesù, e va indietro a Pietro per mettere in catena, in prigione, con molta sicurezza, molta. C'era la guardia, i soldati, c'era molti soldati, la guardia lì per aver cura di Pietro, perché ogni volta che metteva Pietro in prigione, gli angeli di Dio Padre veniva, metteva Pietro libero dalla prigione. Varie volte è successo questo. Allora hanno messo di più soldati per curare di Pietro. Pietro dunque era tenuto in prigione mentre una preghiera saliva incessantemente a Dio dalla Chiesa per lui. A volte noi vogliamo le cose, ma noi non preghiamo. E poi dice che Dio non ascolta, ma neanche prega. Quella chiesa stava altra volta, sempre, di più una volta, predicando per Pietro, perché Pietro fosse libero. In quella notte, quando poi Erode stava per farlo comparire davanti al popolo, Pietro, piantonato da 2 soldati e legato con 2 catene, stava dormendo, mentre davanti alla porta le sentinelle custodivano il carcere. E loro pensavano che aveva il potere di fermare Pietro.
Hanno fatto tutto questo, hanno messo Pietro in prigione, aveva 4 soldati per guardare Pietro. Anche le catene, lui stava legato con 2 catene, ma lui stava dormendo perché lui fidava da Dio. Mentre davanti alla porta le sentinelle custodivano il carcere. Lì c'era molta guardia, molte sentinelle per guardare Pietro. E ecco lì si presentò un angelo del Signore e una luce sfolgorò nella cella. Ele toccò il fianco di Pietro, lo destou e disse: alça-te in fretta. E le catene lhe caddero dalla mano. Amen. Che Dio ti liberi se sei prigioniero di qualche cosa. A volte non è in prigione, ma a volte sta prigioniero da una passione carnale, sta prigioniero da un vizio, prigioniero di droghe, prigioniero di alcol. Ci sono vari modi di stare prigionieri. Prega a Dio perché ti liberi, perché tu sia liberi. Oggi le persone, i credenti, pochissimo va in prigione con catene, ma molti sono prigionieri del peccato. E Angelo a lui, l'angelo a lui disse a lui, ok? Mettiti la cintura e legati i sandali. E così fece. L'angelo disse: avvolgiti il mantello e seguimi. Pietro uscì e prese a seguirlo, ma non si era ancora accorto che era realtà, cioè ciò che stava succedendo per opera dell'angelo. Credeva infatti di avere una visione. Essi oltrepassarono la prima guardia, la seconda e arrivarono alla porta di ferro che conduce in città. La porta si aprì da sé davanti a loro. Uscirono, percorsero una strada e a un tratto Angelo si dileguò da lui. Pietro allora
rientrato in sé, dice: ora sono veramente certo che il Signore ha mandato il suo angelo e mi ha strappato dalla mano di Erode e da tutto ciò che si attendeva il popolo dei giudei. Quel popolo giudei che non voleva i cristiani predicando. Dopo aver riflettuto, si recò alla casa di Maria, madre di Giovanni, detto anche Marco, dove si trovava un buon numero di persone raccolte in preghiera. C'era molte Maria nella chiesa, dall'inizio della chiesa c'era molte Maria e c'era lì quella casa di Maria, madre di Giovanni Marco, un discepolo di Gesù che seguiva anche con la chiesa, che si chiamava Giovanni, detto anche Marco, dove si trovava un buon numero di persone raccolte in preghiera. Stava pregando per Pietro e Dio ha inviato il suo angelo a aprire le porte delle catene. E perché oggi non c'è più questi miracoli? Ma ci sono molti miracoli che non ci sono oggi in chiesa. Ma perché? Perché non vivono una vita di santità veramente per Gesù, non credono, non accettano, dicono che non c'è più miracolo, ma non c'è nella testa di quelli che dice questo. Perché esistono i miracoli come era nell'epoca degli apostoli di Gesù, ma il problema è con noi, il problema non è con Dio, il problema è con noi che non crediamo. Poi ci sono delle dottrine che dicono che non c'è più i miracoli, che non c'è il battesimo dello Spirito Santo, che non c'è più il dono dello Spirito Santo. Ma va via di questo. Questo non ti aiuta niente. Seguire un leader, un pastore o qualche altro nome che dice che non c'è più il dono dello Spirito Santo, che dice che non c'è più il battesimo dello Spirito Santo, che dicono che non ha bisogno, ma va via di questo. Non ci aiuta in niente. E noi finiamo qui. Appena ebbe bussato alla porta esterna, una fanciulla di nome Rode si avvicinò per sentire chi era. Era tutta quella casa, quella Maria, la mamma di Giovanni anche chiamato Marco, tutto in preghiera, e quella giovanessa che era lì è andata, ha sentito un rumore, è andata al portone per vedere chi era, perché era Pietro, ma lei non ha creduto che era Pietro, ma era Pietro. Ma quello penso che è terza, quarta volta, non lo so,
che Pietro era messo in libertà dalla prigione dagli angeli di Dio Padre. E eu vi lascio qui, alla prossima. Credete nei miracoli, credete che Dio fino oggi ti fa dei miracoli, credete che fino oggi Dio ti può battezzare nello Spirito Santo, ti dare il dono. Cura di non parlare male di queste, perché il peccato contro lo Spirito Santo non c'è il perdono. Allora, cura di non parlare male delle cose dello Spirito Santo di Dio. Vieni con noi, Gesù ci insina a fare la tua volontà. Nel nome del Padre, Figlio e Spirito Santo. Io vi lascio, vi benedico nel nome del Padre, Figlio e Spirito Santo. Vi benedico con la pace, con la salute, con una vita di prosperità per la gloria di Dio Padre, e che tu chiami a Gesù in soccorso. Non fidare degli uomini, non fidare della dottrina umana, ma chiami sempre per Gesù. E Lui è il nostro soccorso, sempre. Sempre. Pace, shalom, alla prossima. Pace.